allora non so che cos'è questo gioco sincero però voglio giocare quindi andiamo il gioco con le palle e niente devo picchiare e andiamo ok palla bomba questo mio team ok va bene ci sta questo è l'altro team vabbè gio uno si chiama joker va bene fa niente andiamo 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 ragazzi allora in questo gioco che devi fare devi prendere una palla che sta per strada e sbatterla in faccia gli avversari tutto qua niente di più niente di meno è sì molto bello come gioco vai prendilo devi sbattere dove sta dove sta dove sta dove sta ma no ma sbattuto un dib ma oh ragazzi però è bello sto gioco guarda vedete la verità oh ma sbattuto in testa mi serve una palla e niente sono morto ho fatto un brutto fine aspetta eh ti puoi schifare quando tipo ti prendono sotto il coso mi serve una palla mi serve mi serve una palla ma porca mi serve una caccia di palla ne serve una una sola non tanto eccola la eccola la benedizia una aspetta eh mi serve una caccia di palla Presa E so due raga E so due Guarda raga è la prima volta che gioco ma sono best Dov'è che non è che ci vuole così tanto No mia amica è stata buttata Via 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 Raga mi serve una palla mannaccia Prendi la palla lì Bastardo se l'è presa Ma quale si è fatta spoiler da solo La palla Oh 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 Allora raga devo prendere Dove stanno Stanno là Oh oh Che coio Oh ragazzo facendo una strage Boom Ho portato il mio team alla vittoria Baby Oh non ho spaccato Chissà quanti cacchio di K ho fatto Sono fortissimo Una bestia Dai raga dai raga sono carico dai Dai che sto carico Non mi rubate la palla E sono rubati la palla Una palla Buona Me la prendo me la prendo Ok L'ho preso di squincio Che culo No Ma ro Non mi ha preso per pochissimo Boa raga Sono cecchino Mi chiamavano cecchino Mi chiamavano Dove sta quella Aspetta La prendo da qua La prendo da qua Non l'ho presa Non l'ho presa Naccia Ma guarda Guarda Quando non l'ho presa Ah Eh non mi ha preso Va bene va bene Va bene Mi avete solo fatto Arrabile di più Solo quello che l'hai fatto Palla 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 Allora Dobbiamo andare circa Della palla Sala Ma porca di quella merda Non sei buono Lascia la palla Ma che maronna Cioè io non ho fatto niente Mi sono buttato E mi ho sbattuto La cosa in testa Sala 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 Vai prendila Prendila Ok Mo so cacchi i vostri Credo che sia meglio Prendere la bomba Vabbè Sto vincendo Sto vincendo Oh Guarda Raga Io sono Maron Che cazzo ho fatto Che cazzo ho fatto Mi hanno dimenticato Che esplodeva Sono scemo Pure parecchio Devo aspettare che viene la palla Dai ah Vieni Il blu chi è il blu team So io No No noi siamo il giallo Forse No noi siamo il giallo Dai ah vai Dai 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 Io lo sto aspettando Dai guarda Mi sono andato io E è apparso il coso Guarda tu Dai va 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 Cogliona No la bomba Devo muovere con la bomba Devo muovere con la bomba Bow Oh Ma che combo che abbiamo fatto Bow Messo a due Un altro punto raga abbiamo vinto Un'altra kill No la botta pesantissima Abbiamo vinto Abbiamo vinto Abbiamo vinto Siamo fortissimi Siamo fortissimi Siamo fortissimi Siamo fortissimi Siamo fortissimi Guarda là Guarda io Sì Siamo fortissimi Siamo fortissimi Siamo fortissimi Grazie a tutti.